troviamo sui Colli Iberici a sud di Vicenza. Vi portiamo a vedere una delle tante attività di formazione che fa l'AIPO, l'Associazione Italiana dei Produttori Olivicoli, e oggi parliamo di potatura dell'olivo. Seguitemi. Antonio Volani, tecnico dell'AIPO, ci troviamo sui Colli Iberici, siamo in un uliveto, prosegue l'attività di formazione della vostra associazione. Che cosa farete oggi? Sì, oggi siamo qui per un corso di potatura, quindi andremo a vedere come si esegue correttamente la potatura sull'olivo. È una pratica importantissima perché è rivolta alla produzione, quindi quando si pota bene poi si deve mettere la pianta predisposta per un'ottima raccolta. Questi corsi di formazione li facciamo insieme anche a nostri partner. Oggi c'è appunto Agriberica che ci appunto supporta in queste attività. Questa mattina abbiamo realizzato un corso in aula dove abbiamo parlato della difesa fitosanitaria, e oggi pomeriggio siamo qui per vedere la parte pratica, quindi la dimostrazione vera e propria. Ecco, alla luce dei cambiamenti climatici che sono sotto gli occhi di tutti, anche l'olivo ha bisogno di particolari cure. Sono cambiati i tempi in cui si effettua la potatura? I tempi qui da noi sono sempre i tempi dettati dal tempo, quindi dalle condizioni meteo. La potatura nelle nostre zone viene fatta sempre nel periodo primaverile, quando siamo usciti dal freddo invernale, perché l'olivo teme il freddo e quindi è una pianta che ha bisogno di essere potata in primavera. Questo clima sta un po' cambiando anche nelle nostre zone, e quindi anche la potatura non può essere più eseguita come una volta, ma deve essere tutta rivolta alla produzione. Quindi dovremmo cercare di formare questi produttori, questi olivicoltori, perché possano apprendere le giuste tecniche per produrre tutti gli anni, perché purtroppo l'alternanza nell'olivo è molto accentuata, soprattutto quando il clima cambia così velocemente. Gli attrezzi che si usano sono cambiati, c'è stata un'evoluzione anche in questi? Sicuramente si è passato dal manuale all'elettrico, quindi abbiamo tutta la possibilità di avere un'ampia gamma di attrezzature che aiutano appunto i produttori, soprattutto elettrico, e soprattutto dobbiamo imparare a fare tutto da terra, perché ormai le scale devono essere un po' dismesse, perché comunque c'è pericolo anche per l'operatore, quindi tutte le operazioni devono essere fatte in modo che la pianta rimanga ad un'altezza tale da raccogliere e potare da terra. Allora, ricordiamo ai nostri amici da casa che questo è un aspetto tecnico, però lo stato vegetativo dell'olivo, cioè quando parte, quando fiorisce e quando si raccoglie, lo ricordiamo anche perché non è mai male questo raccontarlo a chi ci guarda e magari versa solamente l'olio nell'insalata o nei piatti che mangia. In questo momento siamo al termine del riposo invernale, quindi ci approcciamo all'inizio della stagione, quindi alla ripresa vegetativa. Questo è il periodo appunto ottimale per effettuare non solo le potature ma anche le concimazioni. Poi nel periodo di maggio abbiamo la fioritura dell'olivo e quindi con la successiva allegagione, periodo estivo l'ingrossamento delle drupe, e poi si arriva in autunno con la raccolta, che nei nostri areali avviene tra il mese di ottobre e il mese di novembre. Quindi nell'oliveto ormai bisogna rimanerci tutti i 365 giorni dell'anno, perché ogni periodo ha bisogno l'oliveto di un qualcosa, e quindi è importante essere sempre presenti. Allora, grazie Antonio Volani, buon lavoro, e noi ci accomodiamo in platea a vederti. Grazie Antonio. Allora, mentre Antonio Volani sta mostrando come si pota correttamente un olivo, noi facciamo conoscenza di Fabio Scalzotto e Massimiliano Gazzetto di Agriberica. Che realtà è Agriberica, Fabio? Agriberica è una cooperativa agricola che lavora da più di 60 anni nel territorio iberico. Abbiamo la sede a Poiana Maggiore e poi una filiale a Melio di Sarego. Diamo supporto tecnico ai soci ma anche ai clienti, sia per quanto riguarda l'ambito agricolo sia per quanto concerne quello hobbistico. Motivo per cui stiamo anche facendo questi incontri così tecnici per informare anche non solo i nostri agricoltori ma anche
ma anche gli hobbisti che hanno così passione per quanto riguarda l'uliveto e queste piante in generale, ecco. Allora, grazie Fabio. Massimiliano, perché sono importanti queste giornate formative? Ma diciamo inizialmente abbiamo cercato AIPO Verona proprio per avere un appoggio dal punto di vista tecnico e anche formativo per questa cultura che ormai sta andando parecchio, sia per le aree emarginate magari di qualche azienda agricola o magari anche per qualche hobbista che ha quei piccoli appezzamenti di terreno dove effettivamente insomma non sa quale coltura, ecco, immettere nel proprio terreno. E dunque abbiamo chiesto appunto all'AIPO di riuscire a fare un incontro tecnico formativo a richiesta proprio dei nostri clienti, dunque parlare non solo del sesto d'impianto, della difesa, ma anche poi della potatura stessa, perché nel momento in cui si va a piantare la cultura dell'olivo, dopo magari ecco, le tecniche che sono poi di coltivazione, di potatura richiedono anche una formazione. E dunque ecco, proprio per queste richieste da parte dei nostri clienti abbiamo cercato insomma di creare il massimo, ecco, con l'AIPO e dunque ecco, è stata una scelta dove abbiamo potuto creare un corso a livello proprio professionale, non solo per le aziende agricole ma anche per gli hobbisti. Allora, grazie per l'ospitalità e per queste iniziative ad AIPO, grazie a Massimiliano Gazzetto e Fabio Scalzotto di Agriberica, rimanete con noi perché Verde a Nord-Est continua.